Sfumotare anche con le braccia Fino alla testa, fino al centro della testa Vieni, ispiro Come un nutrimento Tutto il corpo, dalla testa fino ai piedi Ispiro Lentamente ritorno Accompagnate con le due braccia il movimento Venite qui e aprite Very nice, squat Sfumotare anche con le due braccia il movimento